Va bene, ci vorrà più di una scottatura per buttarci giù, quindi... Oh cavolo Jim, cosa diavolo fai? Sto attaccando le sue gambe! Ma sei pazzo, lo farei solo arrabbiare! Ormai ce l'ho in pugno! Credo che la bestia si stia indebolendo! Non vedi la paura nei suoi occhi? Oh mio Dio, Jim, allontanati! Sta per... Ecco a te! Beccati questa, Vile Marrano! Can figlio di...